Indefinitamente, nel cielo terzo, libero mi libero, tutti i cieli violabili, i mari solcabili illimitatamente, eppure percepisco oscuri presaggi. Rare le isole, mari ovunque, le poche esistenti stracolme di vecchi padroni, inerti al decollo di loro parenti e amici, ormai troppaggiati, cozze allo scoglio. Provo a sostare, e riprovo in vano, appena atterrato, la falange compatta, come rete da pesca, mi avvinghia tra le maglie, costringendomi al volo, in cerca di nuovi approdi. Libero di librarmi, di scegliere direzioni, scegliere un'isola su cui voler appiedare, costretto a rassegnarmi per non poter atterrare, se non per il breve tempo di eludere gli sguardi. Rare le speranze, trovare anima affini con cui condividere in pace un lembo di terra. Non è stagione di ideologie e sentimenti, ci si mette col più forte, ogni gesto è interessato. E le isole rimaste non bastano per tutti, troppe vittime dell'ingordiggia e dell'egoismo malsano. Troppi deboli e vigliacchi, asserviti e omologati, mentre io libero, ancora mi libro. Dall'alto ammiro il paesaggio, cielo e cielo specchiato, scarsezza di varietà, se non fosse per le migliaia di chiazze scure disseminate, salmi inanimate che ancora parlano, chi ha mollato e rassegnato, chi è rimasto senza forze, chi ha piedato, fiducioso, su un'isola poi affondata. Risaltano in superficie, come monito dai sopravvissuti, a chi ancora resiste, pieni ancora di aria, vitalità ed energie, eppure vuoti nell'animo. Qualche salma profonda, esamine, qualcuna è preda di fauci marine, sempre pronte, affagocitare, mai sazie. Solo la poesia, ad aglietarmi e illudermi, come voce moribonda, disperata. Continuo a librarmi, libero di scegliere la vita tra cielo e mare, libero di andare, fare, potere, essere, costretto però a non poter mai atterrare, in volo perenne. Libero mi libro indefinitamente.